Grazie a tutti Era bello con i paccini sotto però Eh si Non cambia solo o qua anche un solare Claudio l'elmo E' l'elmo dopo un momento E' così Deve camminare con l'elmo dritto Eccomi qua Grande E' il bisbario E' il bisbario Ok Ok grazie Va benissimo Grazie Andiamo Aspetta stiamo contro luce Stiamo contro luce Non ti preoccupare E' quello che sono È un obiettivo fisso Sono 85 fisso Ok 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 Andiamo lì allo stesso Ok Ok Non riesco a vedere Che è vestito? Ironman Ironman Va bene? Ironman Ah salve Eh Salve Eh Mi metto qua l'ombra che ti viene meglio Certo che è difficile camminare Certo che è difficile camminare Sì un po' Mi serve una mano per l'altro Benissimo Grazie Mi rimetti il dito L'anulare No Ironman ha perso un dito Eh ma pure nel film quindi Ecco Vieni Ironman Vieni E non c'ho lo zume C'ho C'ho un fisso Ah beh ma se Eh Scusate che Stiamo a far tirarlo Vai Ma non mi metto nello Scusate Ma pure all'altra parte Oii Mettimi l'embo No Ma non ci metti subito eh Eh ma non ci metti subito eh Eh Non ci metti Lo so Lo so Allora Allora adesso Eh Levaci la nuca e il mento per favore Tutto questo? Sì Tanto è calamitato E poggialo là E mo la nuca Che è questa Bravo Ciao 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 Ah Accendi le luci Accendi le luci Da C'è un tasto dentro Come Ironman mette l'elmo Vai eccolo là Vedi quel tasto? Schiacci Siamo erano più i paesi Perfetto Vai Metti Vai Mettere l'elmo Ehm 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 Al contrario Al contrario Oh Me l'hai messo troppo in giù Così? È un po' più in su Oh Grazie Certo Tony fa molto prima Allora adesso per favore il mento Allora il mento? È calamitato eh Un po' più in su Un po' più in su Un po' più in su E ora la nuca Gira Oh stai registrando? Si sto registrando C'è scritto REC C'è scritto REC Si Si Scritto Reg Ed Ironman Ecco qui Come sto? Una bomba Dio Ironman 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 Che c'è? Ironman Eh, non è che mi casca il mento, no, c'è un'auto, ecco, oddio, si, aspetta, posso? No, sta accadendo, andamela, andamela, aspetta che magari fa un brutto, dando avазite un progetto gli occhi di la nostra nostra città. fuori per l'emozione grazie grazie